Un anno si chiude, o Signore. Grazie per tutto il bene in esso che ci ha energito. Insegnaci a contare i nostri giorni perché possiamo arrivare alla vera saggezza, quella che ci insegna la caducità delle cose, la fugacità del tempo, la labilità delle terrene gioie, la stabilità del tuo amore, la felicità del tuo regno, l'eternità della bontà, o Signore. Grazie per la fede che abbiamo mantenuto, per la grazia che abbiamo recuperato, per la vita che ci hai conservata, per il nutrimento che ci hai dato, per le gioie che ci hai regalato, l'affetto dei nostri cari, il sorriso dei nostri bambini, per la cordialità dei nostri amici, per l'esempio di buoni, per le meraviglie del genio e del progresso, per la bontà di tanti generosi. Grazie anche nel dolore e nell'insuccesso che ci hanno insegnato la nostra miseria e ci hanno sospinto maggiormente verso di te. Grazie per quel poco che abbiamo saputo offrirti e per il molto che ci hai perdonato. Grazie per il dono della tua parola, per la mensa eucaristica quotidiana, per il dono della tua Chiesa e del tuo Santo Spirito. Ora la tua bontà ci prepara un nuovo anno, altro dono generoso del tuo amore. Sarà bello, sarà brutto, non lo sappiamo. Sappiamo solo che potrà essere un altro passo dato nel cammino verso di te, o Signore. Non vogliamo sapere se arriveremo a concluderlo. Certamente per alcuni di noi potrà essere l'ultimo della vita terrena. Ti chiediamo soltanto che sia pieno della luce, colmo del tuo amore, consolato dalla tua grazia, arricchito dalla tua parola, sorriso della tua misericordia. Noi sappiamo che anche l'anno che si apre sarà un nuovo miracolo della tua bontà e una nuova prova della nostra incorrispondenza. Perdonaci fin da ora, o Signore. Manda il tuo Spirito Santo, luce, saggezza, forza, consolazione, che rimanga in noi, che riempia i nostri cuori, che guidi i nostri passi, che dia valore al nostro agire, che dia un senso al nostro cammino, che ci renda strumenti di luce per tutti, o Signore. Noi crediamo in te, Signore, accresci la nostra fede. Noi speriamo in te, Signore, ravviva la nostra speranza. Noi abbiamo fiducia in te, o Signore, sorreggi la nostra debolezza. Noi amiamo te, Signore, accresci sempre più il nostro amore verso di te e verso il prossimo. Donaci il tuo gaudio, o Padre buono, donaci la tua beatitudine, o Cristo Gesù risorto, donaci la tua consolazione, o Spirito Santo, preparaci per la tua gloria, o Trinità beata. Amen. Il Signore sia con voi. Così come abbiamo ascoltato nella prima lettura tratta dal Libro dei Numeri, vogliamo ricevere la benedizione che il Signore ha indicato ad Aronne e ai sacerdoti di offrire al suo popolo nel suo nome. Il Signore vi benedica e vi protegga. Amen. Faccia risplendere il suo volto su di voi e vi doni la sua misericordia. Rivolga su di voi il suo sguardo e vi doni la sua pace. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen.